Sì, io magari ho sempre la parola di troppo. Guarda che questo non te lo devi tenerte, te li devi ricordare. No, ma che ricordare? Eh beh, dai, no, metti qua te. E che è il gobbo? Ma sei cieco? No, così. Ma non ci rimane, c'è vento? Ci penso io a ricordate. No, non me li ricordo tutti. Te lo tengo io. Eh, tu mi dici Mila. Eh, bravo. Vai. Ma i nomi, ok. Ma la vita è una cosa sciue, sciue. Ma le domande vere, quale sono? Tutte queste domande sono, no, saltano qualcuno. No, ma non ti preoccupare, non sono domande, è un discorso. Come sei oggi, è interessante? No, eh, guarda, Pietro, sono le 2.25. Cioè, me vuoi far andare a cambiare, sembra brutto arrivare alle 3, dai. Vado? Vai. Mi è piaciuto quello che hai fatto a bocchette, stasimale. Vero? Mi sono fatto un sacco di risale. Ecco, ma grazie a te. No, perché è bello. Ti girava il tempo. Struz, struz, struz. Capisci. Poi a cinema stesso con Gianno? Da cotto. Da cotto. Ma che c***o con Dio? Da c***o. Ma che c***o con Dio? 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 Ma bellissima, bellissima. Mi pare qua, ce mi pare. Come sta domando? A chi? No, aspetta, come dico? Possiamo provare a partire? Vai. Andare a scuola e andare bene a scuola. Andare bene a scuola. Una sorta di punto di riferimento per me perché posso... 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 ...aspetta. Questa è c***o. Che è il testo? Che è il testo? Come è arrivato il segno? Questa la voglio rivendere fino a... Come è arrivato il... Tu lo puoi, tu lo devi mandare via, quello è matto. Questa c***o, guarda che mi fa diventare c***o Allora lì mi stava prendendo, due mi sono passando una corona qua La me l'ha preso Oh però guarda che cosa di paglia che è scappato Possiamo andare? Ancora aspettiamo che arrivino tutti qua Mimo Genua Future Football Genua Genua Future Football Future Ma si scappa la chitarra? Sei guardato Sono come quelle di Daimerti E se mi sei un'onomi Tu, venendo un'onomi Vieni qua, ti decido, fagli vedere come è rivestita stamattina Dai vieni qua, non parlare Vieni qua Oh Mimo Mimo Sei tanto bello Tano, fammi andare a fotografia In Mimoался, Mija her barats Western Vieni qua Vieni qua Vieni qua Grazie a tutti.